Salve a tutti, sono qui per raccontarvi brevemente la mia storia, forse qualcuno di voi già la sa. Sono giornalista, videomaker e blogger che si occupa di fare un po' di informazione. Sfrutto la rete da qualche anno, sono stato in passato un dipendente di TV private e dopo, quando ho scoperto l'importanza della rete, ho scoperto che anche i filtri della censura erano molto diradati, perché la rete si è rivelata lo spazio di critica e anche di fantasia sotto molti aspetti, e per quanto mi riguarda io ho cercato cerco tuttora di sfruttarla mettendo in gioco un po' la mia esperienza e facendo un po' di informazione anche con delle interviste fuori copione che molti di voi conoscono. Una di queste interviste che ho realizzato ha riguardato l'ex vice sindaco di Milano Riccardo Decorato, che come saprete era vice sindaco ed è pure senatore. L'ho trovato a Montecitorio, gli ho chiesto i motivi per i quali non si era dimesso lui assieme alla ex sindaca di Milano Letizia Moratti dopo le 2 condanne della Corte dei Conti. Lui, anziché rispondermi, mi ha inizialmente minacciato di chiamare i carabinieri in quanto stava chiacchierando con un altro deputato. Io non gli ho messo le mani addosso né nulla, gli ho semplicemente posto la domanda fuori copione per strada, perché fino a prova contraria per strada la privacy non esiste. Lui, Decorato, essendo vice sindaco e anche senatore, è sì un funzionario pubblico, dunque è un personaggio pubblico pagato con i nostri soldi, per cui nel limite del possibile ho cercato di strappargli una risposta che non ho avuto e che però io ho comunque sfruttato per realizzare un video che ho pubblicato su YouTube, un video che ha avuto circa 4.000 click e che ho titolato Il silenzio mafioso di Riccardo Decorato. Il titolo non è, come dire, casuale, perché in quel periodo, parliamo del 2009, si era un po' parlato anche dell'archiviazione, del proscioglimento che Antonio De Pietro ebbe quando bollò mafioso il silenzio del Presidente della Repubblica Giorgio Napolitano. Ebbene, sull'onda di quella vicenda io sfruttai questo episodio proprio perché lo ritenevo giusto, mi sembrava critico e bollare mafioso il silenzio in quel momento di Decorato, e ci misi a corredo del video anche un post sul blog che ho, e dopo un po' mi è arrivata una causa civile da parte dei legali di Riccardo Decorato, in cui si scriveva che io avrei dovuto risarcire l'ex vice sindaco di Milano con 100.000 euro, in quanto lui si sentiva leso nella propria onorabilità per aver bollato mafioso il suo silenzio, in più per aver detto e aver scritto che lui percepiva 2 stipendi anziché avere 2 incarichi sostanzialmente. Quindi la causa civile è stata portata in un tribunale dove io risiedo, a Treviglio, in provincia di Bergamo. Ci sono state alcune udienze e alla fine delle quali il giudice ha stabilito che io ho leso l'onorabilità di Decorato, e per questo motivo, avendo bollato mafioso il suo silenzio e avendo scritto che prendeva 2 stipendi anziché avere 2 incarichi, mi ha condannato a risarcirlo con 10.000 euro più le spese legali, che ammontano a circa 16.000 euro in tutto. Ovviamente voi sapete che io sono un blogger, sono un giornalista da molti anni, non ho fatto carriere grosse, ho sempre lavorato in emittenti private, sono stato a mia volta sfruttato, ho dovuto accettare dei contratti capestro, non mi sono mai potuto permettere le buone uscite milionarie dai canali nazionali, per cui mi sono sempre dovuto difendere facendo questo lavoro onestamente, non mi sono mai venduto ai partiti per cercare di arrivare ad avere contratti diciamo così fiabeschi, però appunto questo giudice ha ritenuto il mio lavoro giornalistico, senza tener conto che io non ho un editore alle spalle, non ho nemmeno chi mi paga le querele. Io sono qui perché ovviamente non mi posso permettere di tirar fuori 16.000 euro così d'amblè, in quanto, come voi sapete, il blog è un lavoro sostanzialmente gratuito, è un lavoro di passione, no? Dove c'è qualche piccola donazione da parte dei vari lettori. E per quanto mi riguarda ho avuto qualche contratto in passato con alcune testate anche online con le quali ho lavorato, e ovviamente senza potermi permettere la tutela legale. Però questa sentenza dice che devo sborsare questi soldi, quindi io non sono nelle condizioni di sborsarli, ma io torno al mio problema. Il problema è che devo sborsare questi soldi, devo fare un appello alla rete e appellarmi a tutti coloro che credono in questa causa della libertà di espressione, che giudichino, al di là poi delle sentenze dei giudici, da soli, giudicate voi, vedete il video e leggete il testo e vedete se io ho travisato la realtà e ho davvero leso l'onore di Riccardo Decorato, e se condividete la mia causa di libertà, perché di questo si tratta,
vi chiedo ovviamente di contribuire in minima parte ad aiutarmi a mettere insieme questo importo da dare a Riccardo Decorato, in quanto la sentenza di primo grado è immediatamente esigibile, quindi va in qualche modo pagata. Successivamente potrò fare appello al Tribunale di Brescia e fra un tot numero di anni, spero il meno possibile, magari una seconda sentenza potrà ribaltare il verdetto e allora quei soldi che avrò raccolto grazie al vostro contributo, se mi verranno indietro, li metterò a disposizione appunto per la causa che peraltro Beppe Grillo ha avviato, quella dello scudo alla rete. Sarò ben felice di poter dare questi soldi che avrete dato voi per questa giusta causa, affinché, chissà, magari potrà cambiare qualcosa e affinché essere blogger oggi non sia più un pericolo e sia anche un modo, facendo colletta tutti assieme, noi cittadini liberi italiani in Italia e in giro per il mondo vogliamo essere informati e quindi sfruttiamo i blog come mezzo di informazione e di formazione di massa critica che già abbiamo contribuito a dare ognuno nel nostro piccolo. Quindi vi chiedo questo favore, se potete, ovviamente se credete in questa causa, e chissà che il messaggio possa servire a far arrivare a Decorato che se ha creduto durante i suoi mandati di sgomberare Milano dai Rom, cosa che non è vera perché molti Rom sono nascosti sotto i ponti, ecco, dimostriamogli che non può sgomberare la rete dai blogger che fanno libera informazione. Grazie.